Napoli aderisce alla festa europea della musica con una ricca proposta che attraversa i luoghi della città. Non solo il suono cristallino della musica classica, ma anche rock, jazz, folk, pop, samba e poi i ritornelli napoletani, i canti di immigrazione, le percussioni brasiliane, le danze rituali del sud Italia, la sperimentazione digitale ed elettronica, lo scarregge giamaicano. La musica di repertorio, quella comunemente definita musica classica, nasce in Europa e si diffonde poi in tutto quanto il mondo. Napoli per l'altro è una delle prime città a recepire l'idea di Jacques Lang e ad entrare nella rete. È fondamentale perché l'Europa è cultura, come ricordava l'assessore precedentemente, e la musica è sicuramente uno dei linguaggi elitari dell'identità culturale europea dalla Mitteleuropa fino al Mediterraneo. La festa si svolgerà il 21 e 22 giugno con una piccola anteprima questa sera, giovedì 20, all'Istituto Grenoble e all'Accademia di Belle Arti e un recital di chiusura domenica mattina al Bosco di Capodimonte. Il programma completo su www.festadelamusicanapoli.it. Tutti i concerti sono gratuiti. L'Europa è innanzitutto questo, cioè una civiltà comune, una civiltà fatta di valori che possono essere condivisi e di linguaggi che possono affratellare. Ci sembra un modo tra i più efficaci in questo momento in particolare, in cui la crisi dell'idea d'Europa è così manifesta nell'animo dei nostri concittadini, di parlare un linguaggio spirituale comune attraverso la musica. Al Teatro San Carlo, venerdì 21 giugno, una bella iniziativa a contorno della festa. La prova generale del musical di Bernstein, West Side Story, col biglietto d'invito a 15 euro. La Grecia è un caso estremo e dice addio alla sua orchestra, ma anche in casi meno estremi che in quello greco, alla cultura, alla musica, alla cultura in generale, si dice prioritariamente addio e questo è un rammarico ed è un rimpianto.